ARIETE Il vostro segno ha la tendenza a essere abitudinario, spesso camminate con i paraocchi. LEONE Per chi cerca l'anima gemella, le stelle prevedono la nascita di un amore fuori dal comune. VERGINE I luoghi predestinati dalle stelle per fare incontri importanti sono quelli vicino all'acqua. Se siete al mare, guardatevi bene intorno. BILANCIA Avete voglia di lasciar perdere qualsiasi attività per dedicarvi alla cura di voi stessi, ma non sempre potete sfuggire agli impegni. SCORPIONE Cresce in voi l'amore per il nucleo familiare che vi dà sicurezza. SAGITARIO Gli astri vi rendono sensibili e intuitivi, in tal modo vi consentono di prevenire le difficoltà e di cogliere per primi le occasioni migliori. CAPRICORNO Grazie al vostro attaccamento alla famiglia, decidete di non farvi tentare dall'incontro con una persona che vi fa battere il cuore. ACQUARIO L'amore per la libertà non vi abbandona. Preferite la passione travolgente e poi sfuggite le responsabilità. Non può durare a lungo. PESCI Siete bravi ad amministrare i vostri soldi e capaci di tagliare le spese superflue. Non è facile quando le tentazioni sono molte. CAPRICORNO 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 CAPRICORNO